Stasera, che non sono ebro, la mia furia cavalca desolate le lande del vostro. Vuoto, vita, il niente omicida che inerti e falsi cucinate per la vostra parca mensa a parole. Ditene le scuse ringraziando la mia punteggiatura. Intanto mi arrivato, lasciando tutto quanto. Tenendo la parvenza e basta. Amen. Grazie. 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 Grazie.